ciao io sono peppa pig diventiamo amici peppa non vede l'ora di dare la notizia a tutti mammina papino george ciao peppa ciao peppa sono contentissima perché peppa sto per incontrare un nuovo amico davvero sì e chi sarebbe non lo so non ci siamo ancora incontrati andremo sulla montagna in nevata in spiaggia ovunque anche a patata city peppa è felice di incontrare un nuovo amico ed esplorare insieme tutti i bellissimi posti del suo mondo ottima idea peppa si papino sarà divertentissimo quando arriverà per giocare con te peppa presto non vedo l'ora di dinosauro sembra che anche il signor dinosauro voglia giocare insieme a voi i paperelle sono piena almeno tu lo sei oh papà tu sei sempre un po' pieno è sempre un po' pieno Andiamo a nuotare? Aspetta, non puoi entrare in acqua così Oh, va bene Sauro! Sembra che anche il signor dinosauro voglia giocare insieme a voi Non ci siano dinosauri lassù Dinosauro! Però puoi portare il signor dinosauro con te Dinosauro! Allora, perché voi due non andate ad aspettarci in auto mentre noi finiamo di prepararci? Sì, papà! Ci andiamo subito! Andiamo all'auto! Papà ci porterà al castello ventoso! Mamma e papà! Possiamo tornare presto al castello ventoso? Ma certo, Peppa! Sono felice che ti sia divertita a guardare attraverso il telescopio Sapevo che ti sarebbe piaciuto Il castello ventoso è divertentissimo Guardando dal telescopio in cima si possono vedere tanti posti Anche alcuni molto lontani Beh, buon appetito a tutti! È davvero buono! Sono felice che ti piaccia È davvero buono! Mi dispiace, Polly Ma non credo che queste ti farebbero bene È davvero buono! Forza, andate! I'm a little chick singing chic, chic, chic I like to pick up food with my beep, beep, beep I jump up the yellow head, a straw for my bed And I jump up and down singing chic, chic, chic Sparare e giocare insieme a Peppa e ai suoi amici Conosci la mia maestra, madame Gazzella? Ciao a tutti! Vi presento una persona nuova! Ciao! Conosci la mia maestra, madame Gazzella? Mi piace molto! Adorabile! Starà benissimo sulla parete di Peppa Adorabile! Starà benissimo sulla parete di Peppa Splendido! Spero che oggi abbiate capito tutti l'importanza dello sport Ma si può correre anche se non è la giornata degli sport? Oh, certamente! Si può correre quando si vuole! È divertente! L'importanza dello sport? Ma si può correre anche se non è la giornata degli sport? Oh, certamente! Si può correre quando si vuole! È divertente! Conosci la mia maestra, madame Gazzella? Pedro E anche tu, naturalmente! Splendido! Spero che oggi abbiate capito tutti l'importanza dello sport Ma si può correre anche se non è la giornata degli sport? Oh, certamente! Si può correre quando si vuole! È divertente! Conosci la mia maestra, madame Gazzella? Questo gelato è buonissimo! Ancora, per favore! Mi piace essere una regina! Sono certo che saresti un'ottima regina, Peppa! Oh, che voglio! A quanto pare, tu e Peppa siete diventati dei reali E ora potete avere tutto quello che chiedete C'è qualcosa che desiderate, vostre maestà? Sì, vogliamo dei gelati, per favore! Certamente, regina Peppa! Questo gelato è buonissimo! Ancora, per favore! Mi piace essere una regina! Sono certo che saresti un'ottima regina, Peppa! Guarda, George! È un dinosauro gigantesco! Dinosauro! Sì, George! È un dinosauro vero! Che ha vissuto molti, molti anni fa! Dinosauro! Non facciamoci acchiappare! Oh, no! Dobbiamo fuggire dal dinosauro, George! Oh, no! Sei con noi, George? Dinosauro! Sembra che George abbia trovato la sua stanza preferita! Sono dei pianeti? Esatto! E sai dirmi anche i nomi dei pianeti? Oh... Non credo... Oh, io ne so uno! La Terra! Molto bene, Papà Pig! Questa è la Terra! C'è anche Venere! Marte! Nettuno! Quello cos'è? Ah, quello è un satellite! I satellite girano attorno al mondo per farci avere la TV e Internet! Davvero? Ma come fanno? È una magia! Ed eccoci giunti alla fine! Siate pregati di uscire dal razzo e di continuare nella prossima stanza dove vedrete la Luna! Benvenuti sulla Luna! Qui la gravità è molto più debole! Quindi possiamo saltare più in alto! No! Grazie a tutti.